le stelle brillan da lassù la notte è scesa già ma so che c'è qualcuno al sicuro e al riparo che vuole addormentarsi gira intondo una piccola barca non più grande della tua mano allargo nell'oceano lontano dalla riva tira giù la vela accendi il lumicino è questo il modo per entrare nella foresta dei sogni la foresta dei sogni in the night garden eagle peagle eagle honk andremo a prendere il pinkie ponk a presto pinkie ponk e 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 guarda in su guarda in giù di qua di là e tutto intorno qui c'è una casa di chi è questa casa sono in casa o sono usciti vediamo un po' ciao makapaka ciao makapaka che cosa fai oggi? vai fuori nella foresta? oh makapaka possiamo venire con te? makapaka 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 lontano se usciti no no da lo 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 Log Pog di Macapaca La spugna e il sapone di Macapaca L'Aff-Aff di Maca E la tromba di Macapaca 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 E' ora per Macapaca di lavare quei sassi E la tromba di Macapaca E la tromba di Macapaca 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 3 che sassi puliti guarda un po' Macapaca ha già lavato questi sassi Macapaca Macapaca E' ora di cercare altri sassi Macapaca Macapaca Non ci sono sassi qui Macapaca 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 E non ci sono sassi neanche qui Macapaca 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 Niente più sassi per oggi, Macapaca Macapaca È ora di ritornare a casa Macapaca Da che parte è la via di casa? Oh no, Macapaca Ti sei perso per caso? Da che parte è la via di casa? Che cos'è questo rumore? È il Pinky Ponk Con a bordo tutti gli amici di Macapaca Il Pinky Ponk conosce la strada per tornare a casa Segui il Pinky Ponk Macapaca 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 Segui il Pinky Ponk Cosa dolce casa Sì, sì. Macapaca ha seguito il Pinky Ponk ed è arrivato a casa. Non è magnifico? No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. I Tittifer hanno cantato la loro canzone È ora di andare a nanna, Macapaca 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 Ecco una storia. Una volta nella foresta dei sogni. Macapaca era così impegnato a pulire i sassi che perse la strada per tornare a casa. Qual è la strada per tornare a casa, Macapaca? Ecco che arriva il Pinky Ponk. Macapaca ha seguito il Pinky Ponk per ritrovare la strada di casa. Che idea intelligente ha avuto Macapaca! Macapaca. Fale nanna, Macapaca. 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 fa la nanna apsi-daisy fate la nanna ponty pine fate la nanna tombli-bù fate la nanna ha la nanna ninchi-nonche e anche tu pinky-ponk andiamo tutti a nanna aspettate un attimo qualcuno non è a letto chi è che non è ancora a letto? chi è che non è ancora a letto? coraggio eagle pigle è ora di andare quanto è che non è ancora a letto? Grazie a tutti. Grazie a tutti.